E allora ragazzi, ieri sabato 10 ottobre è andata di scena Bellator 248 e Bellator Paris Euro Series 10. È stato praticamente un evento dove all'interno dello stesso c'erano due eventi, quindi Bellator 248 e Euro Series 10 con due main event. Da una parte c'era Michael Venom Page contro Ross Houston e dall'altra invece Jake Congo nei pesi massimi contro Timothy Johnson. Partiamo direttamente a parlare del primo main event, ovvero Michael Page contro Ross Houston. Vi dico in anteprima che ahimè è stato un match particolarmente monotono, ma c'è un motivo per cui è stato così monotono. Il motivo, diciamo che è stata una cosa che mi sono reso conto durante le fasi dell'incontro, perché non comprendevo come mai Michael Page, di cui conosco il modo di combattere, ovvero fare tanti movimenti in traslazione laterale, portare dei blitz. I blitz sarebbero praticamente dei colpi portati in sbilanciamento, normalmente fatto con diretto sinistro e poi diretto destro, che portato con tutto il peso del corpo fa arrivare un colpo particolarmente potente nel viso dell'avversario. E all'inizio Michael Page aveva iniziato a fare questo classico modo, il suo classico modo di combattere, ma poi per un attimo si è fermato e dal secondo round, anziché utilizzare la sua classica guardia laterale, ha iniziato a impostare una guardia più frontale, più da full contattista, e non riuscivo a capire perché stava facendo questo. In un primo momento ho detto vabbè, forse vuole giocare un poco col suo avversario, visto e considerato il personaggio e le capacità tecniche che comunque gli permettono di poter far così, ma poi vedendo qualche azione che portava e il fatto che spesso scivolava, lì ho capito qual era il problema. Il problema reale, che poi lo stesso Michael Page ha dichiarato dopo l'incontro, dopo aver vinto l'incontro, è che il terreno era particolarmente scivoloso, quindi ogni volta che lui cercava di accelerare, quindi di aumentare la velocità per portare i suoi colpi o di traslare dando i suoi laterali, rischiava di scivolare e di andare giù e quindi di essere soggetto a un attacco di Ross Houston. Quindi praticamente Michael Page si è adattato al terreno. Questa è una cosa che chi ha fatto, diciamo, la gavetta nei vari palazzetti, quando negli anni passati non c'erano i tappeti, ma si combatteva solamente sul parquet oppure sul gommato, cioè chi come me ha combattuto circa una ventina di anni fa sa di che cosa sto parlando, ovvero trovarsi in posti in cui il terreno non è proprio ottimale per combattere e quindi devi cambiare la strategia e adattarti a quello che è la situazione, ed è stato esattamente quello che ha fatto Michael Venom Page. Si è adattato alla situazione, si è adattato al suo avversario, ha portato pochi colpi precisi ma continui, che gli hanno permesso così di poter immagazzinare dei punti, e soprattutto in quei momenti, soprattutto nel primo round, quando è stato proiettato a terra e si è ritrovato sopra Ross Houston, dove in teoria doveva essere il suo terreno favorito, ha semplicemente tentato di tamponare, di bloccare l'azione del suo avversario per far sì che l'arbitro stoppasse e poi si ripartisse di nuovo in piedi. Invece addirittura nel secondo e nel terzo round ha dimostrato di di essere in grado di fare un buon wrestling e di riuscire a fare dei takedown, la dimostrazione che adesso Michael Page è comunque un fighter a 360 gradi. Quindi ad ogni modo, alla fine, come avevo previsto, Michael Page ha portato a casa la vittoria, non l'ha portata per KO, però tanto è vero che comunque ha infranto l'imbattibilità di Ross Houston. Poi passiamo al secondo main event della serata, che è andato di scena intorno alle 23:30, quella fra Jake Congo contro l'americano Timothy Johnson. Jake Congo, dopo 19 anni di carriera nell'MMA, per la prima volta nella sua vita va a combattere nella sua terra, ovvero Parigi, ovvero la Francia. E stranamente, forse per la prima volta, si è visto un Jake Congo particolarmente nervoso. Infatti all'inizio del match
Si è visto un Cheick Kongo molto contratto, che portava pochi colpi, non era molto certo, subiva gli attacchi di Timothy, provava a dare dei colpi singoli cercando di andare direttamente per il KO, tant'è vero che il primo round se l'è aggiudicato Timothy. Poi nel secondo round è partito più o meno nella stessa maniera, ma dalla seconda metà del secondo round Cheick Kongo ha iniziato un attimino ad uscire il suo carattere, portando Timothy più volte a parete, lavorando di dirty boxing, lavorando di ginocchiate al quadricipite femorale di Timothy, riuscendo pure a effettuare qualche takedown. Insomma, diciamo che si è un attimino sciolto. Tim, che non è sicuramente il primo arrivato, ricordiamo che ha alle spalle 14 vittorie e 6 sconfitte, ha capito che doveva aumentare la pressione, sa di essere più o meno pari con Cheick Kongo e quindi nel terzo round decide di utilizzare il suo gameplay, ovvero spingere Cheick Kongo alla parete, impedirgli di lanciare le sue bombe, che le sue bombe sono chiaramente i suoi pugni, e lavorare di dirty boxing. È quello che ha fatto nel terzo round ed in questa maniera alla fine i giudici, per giudizio non unanime, hanno decretato la vittoria a Timothy Johnson. Ora, questo rovina un pochettino i piani di Cheick Kongo, perché Cheick Kongo aveva dichiarato prima di questo incontro intanto che avrebbe finito rapidamente Timothy Johnson, come era già successo precedentemente nel primo match tra i due, dove dopo circa un minuto e mezzo mise KO Timothy Johnson. E poi aveva detto che lui era solamente un avversario di passaggio per poi arrivare a Ryan Bader. Ora che Cheick Kongo ha perso, non lo so come potrà andare la situazione. Certo è che far incontrare Cheick Kongo, che è appena stato sconfitto, contro un altro sconfitto che sarebbe Bader, ricordiamo Bader ha perso recentemente contro Vadim Nenkov esattamente ad agosto, e diciamo che nel prossimo match di Cheick Kongo sicuramente la vedo difficile che sarà Ryan Bader. Voglio anche precisare che, e voglio ricordare che, anche se non si vede, Cheick Kongo ha 45 anni. Penso proprio che l'organizzazione di Bellator gli darà un nuovo rinnovo di contratto per almeno 1 o 2 match, sì, almeno 2 match li dovrebbe dare, però sinceramente non so chi potrebbe essere il suo prossimo avversario. Poi da segnalare durante la serata anche qualche altro match, ovvero il match fra le due francesi, che sono le due prime donne che combattono di MMA su territorio francese, ovvero Magui Bercel e Lucie Berthaud. Magui Bercel si presenta con 10 vittorie, 4 sconfitte ed un draw, mentre Lucie Berthaud si presenta con 2 vittorie e 2 sconfitte. Partono come sempre le donne a razzo da subito e iniziano una serie di lavori di striking, colpi da una parte, colpi dall'altra. Il primo round termina a vantaggio per Lucie perché riesce a portare un takedown fondamentalmente in più rispetto a Magui. Poi il secondo round, anche lì è una continua battaglia, ma sempre Lucie riesce a effettuare più takedown. Stessa cosa per il terzo round, e quindi Lucie Berthaud diventa la prima donna a vincere un incontro di MMA in territorio francese. È interessante tra l'altro notare che questa atleta ha 35 anni ma si muove in una maniera davvero egregia. Spero quanto prima di vederla in azione nuovamente in gabbia. Poi l'altro match interessante da andare a vedere, da andare a rivedere sicuramente, è Terry Brazier contro Yves Landau, match che è durato davvero poco perché Yves Landau, dopo aver fatto un bel lavoro elusivo di cambi guardia, spostamenti, girare intorno alla gabbia, entrare diretti e poi uscire, entrare qualche low kick e poi uscire, a un certo punto si è inventato una ginocchiata saltata ed entra in pieno aumento di Terry, il quale va giù knockout e KO spettacolare per Landau. Tra l'altro una cosa molto divertente che ha detto Landau, francese, ha dichiarato: io in realtà sono un ballerino professionista di breakdance, ho iniziato l'MMA per puro caso, così tanto per passare il tempo. Normalmente la gente balla per passione, lui invece è esattamente al contrario. Devo dire, tanta roba,
bel modo di muoversi, è molto elusivo, ripeto, riesce a effettuare delle buone schivate da tenere sott'occhio. Ad ogni modo, come al solito vi ricordo di lasciare commenti giù nei vostri video per confrontarci. Da parte di Francesco Lafauci, il team di Stone Fighters TV, per oggi è tutto, io vi saluto e ci vediamo alla prossima. Vamos! Stone Fighter TV, yeah. Stone Fighter TV, Stone Fighter TV, yeah. Stone Fighter TV. Prendi un destro e un sinistro e forse un low kick. Sei sul magico schermo di Stone Fighter TV. C'è la Fauci Francesco e non ti perdere il film. Se non piace la lotta non passarci da qui. Stone Fighter TV.